Per la prima volta nel Mikasa Mashup, un brano italiano, pop italiano, diciamo così E anche di un mio grande amico al quale mando un super abbraccio, è Cesare Cremonini La strofa invece è di Arcomi Tutto è pronto per un nuovo Mikasa Mashup E proviamo a differenziarci Vai Ye ye A casa, ci dormi male, ah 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 Prevede un terremoto di farse, la mattina dopo sei la sola a parlare Qualcosa nel discorso ha preso una pega strana Io e le cose siamo, come un amore quando si prende coraggio Collegati dallo stesso armario Sbottonati il cervello, le retine, che sono trappola per certi idee Io sono metal per il genere, da cederti all'interno Fa di me l'unica star che tu abbia mai visto a una festa E otto ore con Dio ti ha tolto le idiotri e sai pensare a certe cose ma non sai mai come dirle Uh, ma non sai mai come dirle Sai pensare a certe cose, si o no? Ehi, e chissà cosa ne fai, dei sorrisi che regali Per fare quell'effetto anche se è temporaneo Ok, ma guardalo negli occhi Il bello nel profondo anche se non lo riconosci Wow Arcomi nel suo Mikasa mashup sul beat di Cesare Cremonini